Vetrata polistirolo e la manualità di bravi artigiani. Così gli ucraini costruiscono un arsenale finto per ingannare l'esercito russo al fronte. Perfette riproduzioni di pezzi di artiglieria, sistemi radar, cannoni. Uno stratagemma per fare sprecare munizioni al nemico e per salvare vite dei soldati. Come fate a renderli così simili agli originali? Molto più scura un'automobile di qua Ci basiamo sulle richieste dell'esercito e guardiamo le foto su Google, vediamo i pezzi e le specificità, facciamo delle bozze e li produciamo. Devono sembrare veri, essere leggeri per il trasporto, ma stabili, in modo da non muoversi quando li mettono nelle postazioni. La fabbrica si trova nell'Ucraina centro-orientale, ma non possiamo rivelare la località esatta né mostrare i volti di chi ci lavora. La produzione è coperta da seggito, ma gli operai li conosciamo bene: lavorano con noi tempo, e ci fidiamo di loro per la fabbricazione di queste armi. Esca per il fronte. Dai tempi del cavallo di Troia, la guerra è anche arte dell'inganno. Questa è la perfetta riproduzione di un obice americano, ma. È di legno. In, see, In queste foto si vedono i nostri modelli ESCA, colpiti dai droni Shahid e Lancet, Come fin da stazione radar fatta da noi, che è stata distrutta. Ecco qui abbiamo un pezzo del drone che l'ha colpita, un vero Shahid. L'operazione sembra funzionare. Centinaia di pezzi distrutti dai missili russi. L'idea è del gruppo Metinvest Rinat Akhmetov. Il magnate della Zovstal che con le sue acciaierie sta sostenendo lo sforzo bellico.